I ragazzi col fazzolettone entrano a migliaia in San Pietro. Poi invadono la piazza e sciamano nel sole di una Roma allora così diversa. Visitano il foro. Al Colosseo rinnovano solennemente la promessa. Visitano la Basilica di San Giovanni passando per la Porta Santa. Si uniscono per cantare insieme, per esercitarsi con il lazzo e per giocare a scalparsi rubandosi il fazzolettone. Wow, come together now, it's time to smile again. Here we are, here we are, here we are, we're gonna make it happen. Light the power in our hands and reach up to the sky. Here we are, here we are, we're gonna fly away. Come on, let's have some fun and jump the jam. We can make it real. You and I are here for each other, one, for all, for one. Feel the breath of a dream, you dream inside your body, heart and soul. Far beyond and I've ever had something special waits for you. A brand new world, a brand new you. There's so much for you to see. The time is bright for you and me today. Stepping down into the light. Yes, you and me, out on a journey to the road, no, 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 no. Con l'aiuto di Dio prometto il mio onore di fare del mio meglio per compiere il mio dovere verso Dio e verso la Padre, per aiutare il prossimo in ogni circostanza, per osservare la legge. Io approfitto sempre ogni opportunità, ogni occasione di questi campi scout per inoltrarmi nella natura. A questo momento tu fai parte della grande famiglia degli scout di tutto il mondo. Andiamo a vedere invece gli altri che tentano di fare il bucato. Giovanni mi sento pulato per i suoi figli. Ciao, mi sento il saponato. Banana. Cioè ti insaponi da solo praticamente. Perché lo sport, lo voglio lavarmi i pantaloni. Pitcher. Come va la pulizia? Banana. Ale. Come va? Come va. Au revoir. Come va. Come va. Come va. летi. Ecale. Grazie a tutti